Buongiorno amici, storia virale numero 59. Guardate cosa ho trovato facendo ordine in cantina, un vecchio letto giocattolo della mia cara nonna. Ho lavato le lenzuola, ho sistemato il cuscino, ho pulito tutte le coperte e adesso lo metterò in un armadio perché si conservi come si è conservato finora. È proprio un bellissimo giocattolo. Con cosa giocavano una volta? Adriano, è meglio fare in fretta prima che Adriano arrivi e mi disfi il letto. No, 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 che fai Adriano? Stai fermo, stai fermo, stai fermo! Ciao, buongiorno Adriano, benvenuto. Ti piace? No, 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 stai fermo, non fare danni. Io ho messo via tutto per bene il letto della nonna. È molto bello. Adesso se tu ti togli, io lo rimetto al suo posto. Com'è? Vorresti provarlo? E perché? Ti è venuto sonno. Così, improvvisamente, Adriano gli è venuto sonno? Oh, no, dai, senti Adriano, non fare capricci, eh. Adesso lo metto via e poi giochiamo insieme. No, dai, vieni fuori di lì, Adriano, non farmi arrabbiare. Vieni fuori, per favore, non possiamo fare così. Dai. Oh, santo cielo, sono assediato. E tu chi sei? Un amico di Adriano? Ecco bene, siamo in due adesso. No, dove vai tu? Sotto le coperte, per carità, è pulito! No, ti prego, no! No, ti prego! È tutto lavato, pulito e stirato. Cosa? Vuoi che ti canti una ninna nanna? Oh, perché? Ma perché siamo diventati amici? Tu, un ippopotamo, e io, una persona normale? Va bene, Adriano. Senti, facciamo così. Diventiamo amici. Io ti racconto la ninna nanna, tu fai una dormitina breve, 5 secondi, e poi il letto va in magazzino, d'accordo? Molto bene, bravo. Già, ma io non lo so una ninna nanna per l'ippopotamo Adriano. Invento? Ma come faccio a inventare? Sì, ho una certa esperienza, sì. Va bene, tu concentrati per addormentarti. È piccolo, dorme già. Fai la ninna, fai la nanna, Adriano alla panna. Dormi bene, dormi tanto, Adriano ha perso un guanto. Fai la nanna, fai la ninna, Adriano ha una pinna. Sogni d'oro, sogni belli, Adriano è senza capelli. Non ti è piaciuta? Fai la ninna, fai la nanna, Adriano è a Lugano. Dormi bene, dormi sano, sei l'ippopotamo Adriano.